gelosia. È tutto coperto di neve, non c'è neanche un ombrello. Ma la neve non bagna, basta scuoterla subito. Allora ci vado anche me fuori. Ci vado fuori, mamma. Copriti bene. Mettiti la sciarpa e la beret. Vieni fuori anche te, mamma. Sì? Aspetta, Angiolino, aspettami! Angiolino, dove corri? Vieni con me! Ma dove? Vieni, dai! Vieni con me! Dov'è che andiamo? Sta buono, adesso vedi. Dov'è che mi porti? Aspetta, Angiolino, aspetta! Ecco, qui va bene. Cosa fai, mamma? Guarda. Attento a non pestarla. Tieni il bicchiere. La vuoi mangiare? Sì, ma solo noi due. Dammi qui. Adesso riempio anche il mio. Ne prendiamo tanta, eh? Ma perché? La mangiamo solo noi due. Perché solo noi due? È un segreto. Un segreto fra me e te. Non lo dirà nessuno. Andiamo. Vai. Torniamo in casa. Buona. Mescola, che si insaporisce bene. Che cos'è? La saba. L'hai comprata? No, mi ha insegnato a farla la mia mamma. Che gliel'aveva insegnata la sua mamma, che l'aveva imparata dalla sua mamma. Però adesso finisce con me. Perché finisce? Perché ho solo figli maschi. Se c'avevo l'Edvige, insegnavo a lei. La neve nel bicchiere. Un gelato povero, a contadini. Ma anche una cosa speciale, che va bene per un contadino ambizioso come te, mi disse mia madre. Le sue parole le capii più tardi. Ripensando al sapore di quella saba che non ho più ritrovato.